Glória a Dio. Ringraziamo il Signore per questo tempo. Io sono qua con mia moglie per due motivi. Grazie Naro. Grazie Marcello. Io sono qua per due motivi. Primo perché è compleanno della mia moglie. Secondo motivo, questa settimana è il nostro anniversario di matrimonio. 37 anni cercando il Signore. E perché domani è il giorno internazionale di lei e di tutte le donne. Amen. Io voglio chiedere di tutti gli uomini qua, possiamo applaudire le donne della nostra vita? Amen, alleluia. Gloria a Dio per questo. Ringrazio a Dio per la vita di mia moglie, la gioia che Dio mi ha portato. Ho due figli, tre figli, né? Due figlie, femmina, mia mamma, mia suocera, cognata e tanti altri doni nella nostra famiglia e sono molto contento per questo, perché Dio ha portato a noi questa gioia. Le donne sono gioielli preziosi di Dio per noi uomini. Amen? E per questo che ringraziamo il Signore. Adesso voglio salutarvi, buongiorno a tutti. È stato un tempo bellissimo. È facile predicare, portare la parola dopo di fare un tempo di lode come questo. Quando lo Spirito Santo è libero in mezzo a noi, per benedire, per toccare nella nostra vita. E ringrazio a Dio per l'affetto, per l'affetto che hai avuto con mia moglie. E solo un altro punto importante, alla fine del culto, voi che siete nel nostro corso di FCL, può portare con me il foglio per la prossima lezione giovedì prossimo, ok? Va bene? Grazie a Dio. Oggi voglio parlare un po' della buona, piacevole e perfetta volontà di Dio. E per questo ti invito ad aprire la tua Bibbia nel libro di Romani 12, verso primo e secondo. Romani 12, verso primo e secondo. Parleremo un po' di questa benedizione che è la buona, accettevole o piacevole e perfetta volontà di Dio per la nostra vita. Questo è bellissimo. In Romani 12, 1 e 2 dice così: vi esorto dunque, fratelli, per la misericordia di Dio, a apresentare i vostri corpi in sacrificio vivente, santo, gradito a Dio. Questo è il vostro culto spirituale. Non conformatevi a questo mondo, ma siate trasformati mediante il rinnovamento della vostra mente, affinché conosciate per esperienza quale sia la volontà di Dio, la buona, gradita e perfetta volontà. Amen. Chiudi i tuoi occhi solo un attimo, per favore. Signore Gesù, ringraziamo a Te per questa mattina, per questo giorno, per la Tua presenza, soprattutto la presenza del Tuo Spirito Santo in mezzo a noi, per questo tempo di adorazione, di lodi, quando hanno sentito, Signore, la Tua manifestazione, il Tuo amore per noi.
adesso parla attraverso la tua parola, parla attraverso di questo tempo, Signore, di culto a tutti noi, in nome di Gesù, per la tua gloria e tuo onore, Signore, amen, amen, gloria a Dio. Fratelli, il verbo usato da Paolo qua, conformar-se, parla di modelar-se, invece di essere modellati dai valori del mondo, Paolo sta dicendo a noi, per noi cristiani, trasformatevi secondo i valori della volontà di Dio. Questo è importante. Uma mente dedita alle cose del mondo produrrà certamente una vita di preoccupazioni, insicurezza, ma se ti dedichi alla verità del Signore, sperimenterai la buona, sperimenterai la piacevole e perfetta volontà di Dio. Questo è vero perché è nella sua parola questa verità. E l'Apostolo Paolo era un uomo che ha sperimentato la volontà di Dio. Io voglio condividere con voi un po' della sua vita, un uomo che ha sperimentato tanto della presenza del Signore nella sua vita. E è questo che Dio aspetta da me e da te. La nostra disponibilità per essere toccati da Dio. E qua voglio dire a voi, il giovane che era nato a Tarso, questo era il nome della sua città, all'attuale Turchia, qua vicino a noi, figlio di ebrei, che godeva dei privilegi della cittadinanza romana, e chiamato Saulo in ebraico, e Paolo con nome romano, due nomi, Saulo e Paolo. Aveva un padre che era un membro della setta dei farisei, e una delle sette ebraiche più ortodossi di quel tempo. Da adolescente è andato a Gerusalemme per studiare la legge orale, perché in quel tempo non aveva la Bibbia come abbiamo qua oggi, di questo modo, ma la legge orale dedotta dalla legge di Mosè. E ha completato i suoi studi ai piedi del più grande maestro del farisaísmo, un dottore della legge a quel tempo e un membro del Sinedrio che si chiamava Gamaliel. Penso che in italiano è questo nome, Gamaliel. E successivamente è tornato nella sua città natale per intraprendere la carriera di rabbino, alternandosi a lavori di tessitura insieme al suo padre. E questa era la sua idea. Ma in quel tempo una nuova idea religiosa, considerata una setta per i farisei, iniziò a diffondersi rapidamente in mezzo a loro, conquistando il cuore di molti ebrei e persino romani, poiché sostenevano che il loro capo era stato ucciso, ma era stato risuscitato. Così Paolo va in marcia verso Gerusalemme, inseguendo i fedeli della nuova religione, entrando nelle case, trascinando uomini e donne e consegnandoli in prigione. Questo sta nella parola di Dio. E per Paolo, o Saulo, la fantasia, era questo suo pensiero, la fantasia di un leader chiamato Gesù era semplicemente un'assurdità religiosa.
come si poteva credere in questo? Anche i suoi amici hanno confermato la veridicità dei vari miracoli che stavano accadendo in quel tempo. Ma questo Gesù, nel pensiero di Paolo, un predicatore errante, battezzato di un altro uomo ignorante, di nome Giovanni Battista, aveva l'intenzione di purificare il Tempio. Un assurdo questo. E Caifás ha fatto bene, pensava Paolo, in consegnarlo per essere ucciso. Ora, l'assurda conversione delle risurrezioni, risuscitare dalla morte. Inoltre sostenevano che fosse il Messia. Questi pescatori ignoranti, pensava Paolo, dovevano essere uccisi. Pensava di questo modo. Poi Paolo ha giurato di sterminare questi eretici e presentava anche uno dei loro che si chiamava Stefano per essere stonato. E Stefano ha bestemmiato quando ha detto: ecco, vedo i cieli aperti. Quello era troppo. E Paolo credeva di questo modo, di avere ragioni, lanciò minacce di morte contro i discepoli di quel Gesù. Ed era già sulla strada per Damasco, con documenti ufficiali dalle autorità di Gerusalemme per porre fine a quel movimento. E come può qualcuno ascendere ai cieli e sedersi alla destra di Dio? Pensava. Bestemmie. All'improvviso, durante il suo viaggio, vicino alla città di Damasco, Paolo vede una grande luce, un chiaro più luminoso del sole, e sente una voce e cade a terra. Nel libro di Atti, questo punto che è importante, voglio leggere con voi. Non bisogna aprire tua Bibbia, ma senti con attenzione, ascolta con attenzione. Atti degli Apostoli, capitolo 9, verso 3 a 9. Alla 9. Troviamo: e durante il viaggio, mentre si avvicinava a Damasco, avvenne che all'improvviso sfolgorò intorno a lui una luce dal cielo, e caduto in terra udì una voce che gli diceva: Saulo, Saulo, perché mi perseguiti? E ele domandò: chi sei, Signore? Il Signore rispose: io sono Gesù che tu perseguiti. Alzati, entra nella città e ti sarà detto ciò che devi fare. Gli uomini che facevano il viaggio con lui rimasero fermi, senza parole, perché udivano la voce ma non vedevano nessuno. Paolo si alzò da terra, ma aperti gli occhi non vedeva nulla. E quelli, conducendolo per mano, lo portarono a Damasco, dove rimase 3 giorni senza vedere e senza prendere né cibo né bevanda. Questa è l'esperienza di Paolo. Paolo ha sperimentato la buona, piacevole e perfetta volontà di Dio. Dopo aver ricevuto la preghiera fatta di un discepolo del Signore che si chiamava Anania,
i suoi occhi sono aperti, ed è pieno dello Spirito Santo. Subito, dopo che i suoi occhi sono aperti, lo Spirito Santo è venuto su di lui. Ed è quell'esperienza si è convertito al cristianesimo. Una cosa tremenda ha cambiato il cuore del Paolo. Perché? Perché aveva sperimentato la buona, la piacevole e perfetta volontà del Signore. Dopo un tempo chiuso a casa per ricostruire i suoi pensieri, la rigida legge ebraica lascia il posto nel suo cuore alla nuova dottrina della salvezza mediante il sacrificio di Gesù Cristo. Amen. Paolo passa a conoscere il Vangelo del Signore. E quando conosciamo il Vangelo, quando conosciamo il Signore, la nostra vita non è quella antica vita, ma è cambiata. Come persecutori, ora inizia a difendere e a predicare il Vangelo. La Bibbia dice che diventa uno dei più grandi e principali divulgatori della dottrina cristiana. Vedete che non sto parlando apostolo, è diventato un missionario. Come primo missionario compì lunghi viaggi e pellegrinaggi prendendo la fede cristiana, fondando chiese e dedicandosi alla scrittura delle sue epistole. Una cosa meravigliosa. Pensate un po', fratelli, dei 27 libri nel Nuovo Testamento, niente meno ha scritto 13 libri. E di questi 13, 4 ha scritto all'interno delle prigioni. Paolo trascorse la sua vita predicando il Vangelo. Ha portato il Vangelo ai gentili. Compie il primo viaggio missionario nel viaggio verso Roma. Nel suo ultimo viaggio, il suo ministero venne interrotto perché nell'anno 60 d.C. viene imprigionato. Ciò che spicca, anche se ha concluso il suo ministero in prigione, rimane allegro, fedele, di buon umore, incoraggia il suo discepolo che lo amava come un figlio e cui nome era Timoteo. Una cosa bella. E voglio leggere 2 punti della lettera di Paolo a Timoteo. Prima Timoteo, capitolo 1, verso 12, 13 e dopo 15. Dice così: io ringrazio colui che mi ha reso forte, Gesù Cristo, nostro Signore, per avermi stimato degno della sua fiducia, ponendo al suo servizio me, che prima ero bestemmiatore, un persecutore e un violento, ma misericordia mi è stata usata, perché agivo per ignoranza nella mia incredulità. Verso 15. Certa è questa affermazione e degna di essere pienamente accettata, che Gesù Cristo è venuto nel mondo per salvare i peccatori, dei quali io sono il primo. Nella seconda lettera, parlando con Timoteo, capitolo 4, verso 6
a 8. Il suo ministero sta finendo. E Paolo, in prigione, dice a Timoteo: quanto a me, io sto per essere offerto in libazioni, il tempo della mia partenza è giunto. Fratelli, voglio leggere il verso 7 adesso, ma chiedo la vostra attenzione. Fare attenzione di questa affermazione. Ho combattuto il buon combattimento. Ho finito la corsa. Ho conservato la fede. Io voglio ripetere per capire meglio. Ho combattuto il buon combattimento, coraggio. Ho finito la corsa, perseveranza. Ho conservato la fede, fedele. Cose che parlano al nostro cuore, cose che sono per noi, per la nostra vita. Ormai mi è riservata la corona di giustizia che il Signore, il giusto giudice, mi assegnerà in quel giorno. E non solo a me, ma anche a tutti quelli che avranno amato la sua apparizione. Amen. Sta parlando di me e di te. Paolo si è opposto, fratelli, al legalismo, all'avarizia, amore al soldi, avarizia, grazie Stefano, al paganesimo. Paolo si è opposto alla idolatria. E guarda, aveva tutto per essere un rabbino fariseo di grande influenza. Questa è una cosa che chiama l'attenzione. Con le sue attività e opere missionarie, Paolo finì per trasformare le credenze religiose, la filosofia di quell'epoca, dell'intera regione del bacino del Mediterraneo. Come o pastore ha detto oggi, ha pregato oggi, non possiamo restare all'interno di 4 muri. La sua guida e i suoi insegnamenti sulla vita e l'opera di Gesù portarono alla formazione di chiese in diverse città. Questa è una cosa bella. Da quell'incontro con Gesù, voglio ripetere questo, da quell'incontro con Gesù ha fatto risplendere la luce del Vangelo nel mondo del suo tempo. Questa è una cosa che chiama la mia attenzione. Questa è la mia sfida e la tua sfida. Se incontriamo un giorno Gesù Cristo nella nostra vita, dobbiamo fare con che la luce di Gesù Cristo venga a risplendere nel mondo, non di Paolo, ma nel nostro mondo. Perché Gesù sta tornando, il mondo sta cambiando e tante cose sono cambiate. La sua conversione ha cambiato il corso della storia, fratelli. Una cosa bellissima. Niente può separare Paolo dell'amore di Gesù Cristo. Tutto perché non si è lasciato modellarsi. Vedete che sto tornando a parlare del primo testo che ho usato qua, Romani 12, 1 e 2. Non ha lasciato modellarsi dalla norma di quel mondo, ma aveva tante cose nella sua testa del mondo farisaico. Per Paolo era più difficile questo, ma la trasformazione interiore ha cambiato tutto nella sua vita. E ha sperimentato la buona, la piacevole, perfetta volontà di Dio
di Dio e ha annunziato il Vangelo fino all'ultimo giorno della sua vita. Questo è buono. Questa è una parola di incentivo a Felipe Isla. Solo per Felipe Isla? Oh, no. A me, a te, a tutti noi, a tutti i cristiani. Dobbiamo capire questo messaggio, fratelli, perché è questo che il Signore aspetta di me e da te. Ma un giorno, secondo la tradizione cristiana, non c'è un registro specifico di questo. Quando ero con Pastore Guido a Roma, con Rosy e la sua moglie, la missionaria Euripide, spazzeggiava con noi per Roma, ho stato davanti a prigioni di Paolo, qua in Roma. Ma secondo la tradizione, Paolo fu decapitato a Roma durante il regno dell'imperatore Nerone, nella Balsia delle Tre Fonti. È questo. Ma ha lasciato tante cose buone qua. Fratelli, questa storia che ho menzionato a te non è diverso per noi. Non è diverso per noi. Se non permetti a te stesso di essere modellato secondo gli standard di questo mondo, sperimenterai anche, come ho detto, la buona, la piacevole e perfetta volontà di Dio. Tutto perché Gesù ti ama. Tutto perché Gesù è morto per te. Alleluia. Voglio ricordare quello che Gesù ha fatto per tutti noi, perché siamo davanti alla mensa del Signore, che era quello che ha vissuto Paolo. Gesù nel primo anno, quando ha cominciato a lavorare, ebbe l'implementazione, inaugurazione del suo ministero. Ha vissuto l'anno della popolarità e dopo ha affrontato l'anno della opposizione. Aveva circa più o meno 33 anni quando la marea dell'opinione pubblica si è rivolta contro di lui. I suoi amici lo abbandonarono e fu consegnato alla furia dei suoi nemici e ha affrontato un falso processo. Nessuno è stato così, fratelli, devastato, ferito, umiliato come lui. Anche sulla croce uno dei criminali lo ha insultato. I soldati romani lo derisero. Allo stesso modo i capi dei sacerdoti con gli scribi si facevano beffi e quelli che passavano bestemmiavano: se sei figlio di Dio, scendi dalla croce. Matteo 27:39. Altro diceva: se è il Cristo, salva te stesso. Luca 23:39. Per molti avevano fallito. Anche Pietro, quando leggiamo la parola di Dio, incontriamo questo. Dopo la morte di Gesù, tornò a pescare. Ma lo stesso Pietro, una domenica mattina, ha corso al sepolcro e ha confermato che Gesù era risorto. Alleluia. Alleluia. Come sappiamo, Gesù fu crocifisso, un venerdì, e con lui due ladri. Nel Vangelo di Giovanni 19,
31 a 34, la Bibbia dice che il sabato successivo, era un giorno particolarmente santo, poiché gli ebrei non volevano che i corpi di coloro che erano stati crocifissi rimanessero sulla croce durante il sabato. E chiesero a Pilato di rompere le gambe e rimuovere i corpi. Quindi i soldati rompono le gambe ai due ladroni, ma quando sono arrivati a Gesù hanno scoperto che era già morto. E la Bibbia dice in versetto 34 di Giovanni 19, uno dei soldati lanciò una lancia e questa trafisse un fianco di Gesù. E una cosa importante adesso dobbiamo pensare: quando la lancia penetra, esce sangue e l'acqua. Io ho parlato una volta qua di questo nella chiesa. In verità, fratelli, quell'acqua è plasma. Il plasma sanguigno è la parte liquida del sangue e corrisponde al 55% del volume totale del nostro sangue. In esso troviamo proteine, sali minerali, diossidi di carbonio e altre sostanze vengono disciolti in acqua. Quando questa acqua lascia il corpo di Gesù, evidenzia qualcosa di molto importante. Tutta la vita che era in Gesù fu riversata. Agnello di Dio stesso era morto. Il profeta Isaia ci dà una idea migliore del significato spirituale di questa acqua che inizia a scorrere con il sangue quando quella lancia trafigge il corpo di Gesù. Isaia 53, verso 3 alle 5. Disprezzato e abbandonato dagli uomini, uomo di dolori, familiare con la sofferenza, pari a colui davanti a quale ciascuno si nasconde la faccia, era spregiato e noi non facciamo stima alcuna. Tuttavia erano le nostre malattie che gli portava, erano i nostri dolori quelli di cui si era caricato, ma noi lo ritenevamo colpito, percorso da Dio e umiliato. Egli è stato trafitto a causa delle nostre trasgressioni, stroncato a causa delle nostre iniquità. Il castigo per cui abbiamo pace è caduto su di Lui e mediante le sue lividure noi siamo stati guariti. Mamma mia, che cosa, fratelli? Io posso oggi dire a te, posso, perché ho ricevuto il diritto di ricevere la buona, non è buona, è la buona, la piacevole e perfetta volontà di Dio, perché Gesù Cristo ha fatto questo per noi. Alleluia. Dando la sua vita per noi sulla croce. Ognuno di noi ha ricevuto l'opportunità della salvezza. Siamo stati salvati, fratelli, perché Gesù Cristo è l'immenso provvedimento dalla grazia di Dio. Alleluia. La celebrazione della Santa Cena è una ordinanza lasciata da Gesù.
E davanti della Santa Cena possiamo capire chiaramente il lavoro che Gesù è venuto a fare. Alleluia! Ha ordinato a noi: mangia il pane, bevi dal calice. E Paolo ha detto: poiché ognuna volta che mangiate questo pane e bevete da questo calice, voi annunziate la morte del Signore. La morte del Signore è motivo della tua vittoria, della mia vittoria, affinché Ele venga. 1 Corinzi 11, 26. Siamo davanti alla mensa del Signore, fratelli, per confermare questa vittoria. A cena ricordiamo che Gesù è morto per salvarci. Ed è per questo che possiamo sperimentare la buona, piacevole e perfetta volontà di Dio. E quando dice Paolo: fate questo affinché Ele venga, fare attenzione di questo, E stiamo confermando che Gesù è risorto e tornerà. Alleluia! Io sono salvato, ma Gesù ritornerà per mi portare al cielo. Alleluia! E gli elementi, fratelli, pane, succo d'uva, sono un simbolo del suo corpo e del suo sangue. La Bibbia presenta diversi testi e conferma di questa verità. Isaia 53, 12 parla, io voglio parlare veloce per conto di orario, no? Ma Isaia 53, 12 dice così: il Signore ha reso la sua vita un'offerta per la colpa, ha giustificato molti e condotto alla loro iniquità, ha preso il peccato di molti, intercede per i trasgressori. Oh, mamma mia! L'Apostolo Paolo nel libro di Romani 6, 23 parla anche: perché il salario del peccato è la morte, ma il dono di Dio è la vita eterna in Gesù Cristo, nostro Signore. Alleluia! Con questo la Bibbia ci rivela il senso pieno della vita. Ma fare attenzione, fratelli, rivela anche il significato della morte. Questo concetto ci aiuta a capire l'importanza dell'opera che Gesù è venuto a compiere. Questo è importante. 2 tipi di percorsi sono citati in questo testo di Romani 6, 23. Fare attenzione di questo. Parla di morte e parla di vita. Il primo si traduce nella morte eterna e l'altro nella vita eterna. La morte è lo stato di eterna separazione di Dio. Questa è la via del peccato. Vita eterna è lo stato di unione eterna con Dio. E ciò che concede gratuitamente a tutti coloro che si identificano con Gesù Cristo mediante la fede. Questo è meraviglioso. Fratelli, una cosa importante davanti alla mensa del Signore oggi: vivendo nel peccato, l'uomo perde la comunione con Dio. E se muore in quel stato, dovrà affrontare la morte eterna. Non voglio parlare di questo perché questo è una parte della escatologia. Ma una cosa è vera: alcuni stanno vivendo seri problemi in sua vita perché pensano che la vita con Gesù può essere vissuta in qualsiasi modo. Non è così. L'Apostolo Paolo fa un avvertimento riguardando a questo tipo di posizionamento. 1 Corinzi 10, 21. Voi non potete bere il calice del Signore e il calice dei demoni, o demoni. Nella nuova riveduta è demoni, con la enfasi no O, demoni. E dice: voi non potete partecipare alla mensa del Signore e alla mensa del demoni. Demoni. Come si dice, Stefano? Demoni. Non è demoni. Demoni.
Ok. Quando menziona il calice del Signore e la mensa del demoni, scusami, l'Apostolo Paolo parla di trascurare le azioni di una persona negligente, spezzando la comunione offerta da Gesù. Dice che questo tipo di avvertimento non dovrebbe esistere nella nostra vita. Questo è importante. Se la nostra imperfezione ci porta al peccato, dobbiamo confessare e chiedere al Signore il suo perdono, perché Lui è pronto a perdonare. Non possiamo vivere di questo modo nel peccato. Questo è importante. Non possiamo essere negligenti con la nostra propria vita spirituale. Un cristiano negligente è colui che mostra tolleranza per tutte le cose di questo mondo. Si comporta in modo simile a quello della società malvagia che lo circonda. E questo è importante. Potresti anche dire di essere un cristiano, ma in pratica stai rifiutando il Signore Gesù e vive l'alto inganno. E Paolo parla di questo. 1 Corinzi 11, 27 dice: perciò chiunque mangerà il pane e berrà dal calice del Signore indipendentemente sarà colpevole verso il corpo e il sangue del Signore. Un secondo punto, 1 Corinzi 11, 29, poiché chi mangia e beve in giudizio contro se stesso, se non discerne il corpo del Signore. Quello che il Signore ha fatto per te e per me. La persona che non discerne è quella che partecipa alla Santa Cena senza sapere cosa sta facendo. Questo non è buono, perché non comprende il significato della cerimonia, o perché non riconosce di essere un peccatore, in modo che nessuno venga a partecipare indebitamente e venga a mangiare e bere condanna per la propria anima. L'Apostolo Paolo sta dicendo a noi, 1 Corinzi 11, 29, ora ciascuno esamini se stesso, esamini. E dopo, fare attenzione, mangi del pane e beva dal calice. Non possiamo lasciare questa comunione. Mangia del pane e beva dal calice. Fratelli, io non sapevo, ma se per caso abbiamo qui qualcuno che non ha mai confessato di riconoscere Gesù come suo Salvatore, io chiedo da te, c'è qualcuno che non ha mai confessato di riconoscere Gesù come il suo Salvatore? C'è qualcuno? Alza la mano. Che non mai ha confessato questo? Alza la mano. Tutti hanno confessato Gesù Cristo nella sua vita? Amen, alleluia. Se non c'è nessuno, io voglio saltare questa parte della mia predica. Adesso, in questa ultima parte della parola, prepariamoci a celebrare la Santa Cena. Amen. Chiedo ai diaconi di venire e di